Bella sghè, io sono Marinowski e benvenuti in questo nuovo video di Fortnite. Prima di iniziare però vorrei dirvi secondo me qual è il problema più grande del Battle Royale di Epic Games. Sì, ok, Fortnite è ricchissimo di problemi, però ce n'è uno che gli supera veramente tutti. Si tratta della presenza sgravata, accentuata e oramai esagerata di bot nelle pubbliche. Veramente, soprattutto nelle squad, ragazzi, non c'è una partita in cui ci sono tutti i giocatori reali. Ne becchi sempre di tutti i colori, di tutti i tipi. Mannaggia, si bot, mannaggia. E a questo punto, dopo aver risposto il problema, vorrei lasciare magari un consiglio ai Epic Games. Come può risolvere questo problema? Potrebbe ad esempio diminuire i giocatori da 100 a 80 e diminuire l'ampiezza della mappa in maniera tale da, secondo me, andare a sfatare un po', diminuire il fenomeno dei bot. Che cosa ne pensate in merito? Fatemelo sapere nei commenti. Io adesso vi lascio un game, uno squad, bella combatta, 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 proprio così, no, ma chi è? Saffosi i nomi. Bella compatta, caciarona, esplosiva, proprio su Fortnite. Mi raccomando, lasciate un bel like, iscrivetevi al canale e attivate la campanellina. E vi auguro una buona visione. Se dice così, una buona visione alla fine, no? Vabbè, ma intrinseco, no? Ok, buona visione, ragazzi. Let's go, esche... Ah, seguitemi su Twitch, mi raccomando, anche su Facebook, dai. Ok, ho trovato una R. E Freezer Vediamo che c'è Merflopper Oh c'è uno da voi regà 31 A terra Snicciatelo se volete Ok Oh invece sta zona che è tutta viola Che vuol dire ci stanno gli alieni Eh hanno buttato i cubi Hanno fatto un macello nell'evento della scorsa season Vediamolo Uno sta su sta macchina Oh lei a terra regà A terra a terra Non c'è materiali Bravissimi Regà c'è uno vivo qua Dentro sta casa Cioè fuori 32 Basta Lo busso violentemente Lo so per buttare No io lo butto più Una a terra regà Una a terra Un'ho fatto A quadrui con esso Ok O chi è il giorno che mi ho languato a tale cosa Vado a ficca sotto Io vado a ficca sotto Preparlo Deiù Preparlo Oh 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 Questo Uri Prendi Dove sei meritato Vai Vai Gianni Gatti Ti do la spinta Ehi Sei dietro Lo picco sotto Gianni Gatti Ollè Buono squalo Guarda che pompeira Guarda che pompeira Gianni Gatti Sto pompeira Vabbè facciamo per l'idea Fabio Pensaci te Vai Ma qua è buio Non si vede niente Potevano mettere qualche Oh Oh Scusate Raga Tossato io Io ho lanciato la tannica Da benzina Io ho sparato Io ho sparato A tutto Scusate Da davanti Davanti A terra Io Ho tolto tutti io Ok Raga Chi servono i shieldini Yuri Vai Raga c'è uno da me C'è un altro Sempre da C'è da me i Fabio Ce ne sa uno Raga Oh Tu cacchio sta Ah sta sotto Da toni in gianna Eccolo No Raga Mi ha preso a me Mi ha ferato Sono fame Raga Sparategli Raga Conformato uno Non vedo l'altro Porco due Eh no È morta È morta Raga Hanno rianimato Maledizione Maledizione Hanno rianimato Lì Raga Uno crackato So due Eh ma sa Mi sa che so Più di due Uno a terra Raga Tutti morti Tutti morti Sì Ah raga Stanno di fronte Stanno a pushar Una terra Morto Ma da dove Eh niente Che c'è Favo Strendo per Gara Vieni po' Ok Non ferrata Non ho preso la sua vita Da dietro Da dietro Ok Vieni qua in braccio Amico mi Ti sarvo io Ti sarvo Le probleme Tieni toni John Tenga Tenga Oh Chi è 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 La spada nella roccia è qui Let's go Ski GG ragazzi